Il mio giovello viene pure caro L'indirizzo ce l'ho Di tracciarti non c'è un problema Ti telefonerò Ti offrirò una serata a strada Ti ho pretesto lo sai Quattro dischi e un po' di rischi Ma lo dirà per noi Fanno in pazio e dopo mi dirà Che maschio sei Che maschio sei Tu mi vai, l'hai portato con te Il suo ruolo mi spieghi qual è Io volevo incontrarti da sola Mentre noi So anch'io E non lo so Già è difficile da farlo con noi Mollalo E' distratto ma certo è di troppo Mollalo Un trapposo ma più normale Quale me è l'unità Trovarmi una collocazione Ora spiegami dai L'atteggiamento che dovrò stare Mentre io rischierei Di trovarti in bracciali E non lo senti Mollalo Ma che io non senti a tipo No Non senti a tipo Ma lui si le va Ma come sei brutta Ma no Ma che io non senti a tipo Si potrete Che inventare Che cosa Si potrete Intentare si potrebbe uguale ma lui chi è il nome? si fai difficile bollalo quello lì no ma vieni qua vai non puoi cagare non l'avevo considerato da cosa ci provo la geometria non è un remoto garantisci per lui per questo amore particolare mentre io si chiede ma il triantro non vai a farlo con un'ora e via di qua ma perché no? non lo voglio il triantro ma lui chi è? ma perché sei andato con lui? con te no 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 non ti voglio con me che triantro è triantro no che triantro ma lui chi è? ma lui chi è? ma chi è lui? ma chi è lui? dai che ti piace un'ora ma lui chi è? ma lui chi è? ma lui chi è? ti Chi è le sui ? ma lui chi è? ma loro ti sono? ti manco ho esperando Tutti regolati!